Sono arrivate a 12 le edizioni commemorative che il Circolo SCQ ha dedicato alla Coppa delle Dame. Inaugurata nel 1954 per permettere ai soli equipaggi femminili di confrontarsi in una gara automobilistica tra le curve della Campuomu, è stata poi ripresa dagli appassionati del Circolo Sardo Automoto d'Epoca di Piazza Ismaglias a Cagliari in forma di elegantissima sfilata di auto storiche per le vie del capoluogo sardo. Così, da oltre un decennio, un lungo e variopinto serpentone di mezzi d'epoca si dà appuntamento nella centralissima via Roma per poi inerpicarsi tra le strade di tutta la città in un tour a metà tra la gara di regolarità e una divertente caccia al tesoro. Un'occasione per ricordare delle pagine di motorismo isolano che non esistono più ma di cui non si vuole perdere la memoria, ma anche per permettere ai tanti equipaggi di oggi, non più soltanto femminili, di divertirsi con la propria auto storica e soprattutto per presentare ai tanti incuriositi cagliaritani e non solo quello che era il parco auto presente sulle nostre strade nei decenni passati. Una formula che funziona ogni anno di più e che dunque riscuote sempre maggiore partecipazione di vetture e soprattutto di pubblico. In un soleggiato ultimo sabato di marzo è stato dunque possibile ammirare, nel prendere il via sul lastricato di via Roma, una variegatissima quantità di auto che sembrava arrivare direttamente dal passato. Fra le meno esotiche Lancia Fulvia, Alfa Giulia, Ford Sierra o Fiat 124 spiccavano per simpatia o stazza un coloratissimo furgoncino Volkswagen T2, un'enorme e cromatissima Buick in acida livrea bicolore rosa-bianco, come da rigorosa tradizione a stelle e strisce, e un'austera Rolls-Royce Silver Shadow. A metà colonna, una bella sfilata di vetture classiche degli anni 30 sembrava portare le lancette del tempo ancora più indietro, in un periodo in cui tutto doveva essere aerodinamico e grande. Procedevano quindi in colonna una Lancia Ardea, una Simca 8 e un'insolita, almeno alle nostre latitudini, Chrysler Super 6 del 31. Ma fra tutte queste non poteva non attirare lo sguardo di ogni curioso e ancor più quello dell'intenditore una tanto rara quanto ricercata Fiat 508S Barilla Spider Sport 1000 miglia. In occasione della Coppa delle Dame abbiamo intervistato il dottor Pier Giorgio Massidda, ex presidente dell'autorità portuale di Cagliari. No, non ho portato nessuna macchina, anche perché le sto ancora restaurando. Ho una bellissima 500 che è più giovane di mia moglie, e quindi non dico l'età, e una Appia che è ancora più vecchia di mia moglie, e quindi non posso dire l'età. Comunque sono due macchine bellissime, sono qui perché l'iniziativa io la condivido pienamente. È bellissimo vedere queste macchine qui parcheggiate e che possano appunto anche distribuirsi nella città per poter ammirare quella che è l'arte europea nella costruzione delle macchine. Non vi nascondo che quando sono stato authority del porto ho anche accarezzato l'idea di trasformare uno delle tante strutture abbandonate in un piccolo museo dell'auto, un museo dell'auto che potesse accogliere tutte le meraviglie che abbiamo in questa città, che potessero diventare anche patrimonio di tutti i giovani, di tutti i cittadini e anche dei turisti. Era un'occasione per poter anche dare dei servizi in più ai turisti. Sentiamo Nello Alfano, presidente del Circolo Sardo Automoto d'Epoca SCQ. Grazie dei complimenti iniziali. In realtà mi sento un po' patetico, nel senso che passano gli anni, i decenni, e siamo sempre qui a giocare, tra virgolette, con le auto d'epoca o le moto d'epoca, ma è più forte di me. Non posso farne a meno. Cerco disperatamente, tuttora, di portare avanti un discorso di tutela e salvaguardia di questo, permettetemelo di dire, grande patrimonio di motorismo storico che abbiamo in Sardegna, cercando di portare alla ribalta, e stamattina, oggi, con questa Coppa delle Dame credo che lo facciamo egregiamente, perché non è facile mettere insieme 40 automobili in un salotto raffinato, come io lo definisco, di Cagliari, la via Roma, qui di fronte al municipio, e quindi cerco sempre, anno dopo anno, di portare avanti questo discorso, che è un discorso poi di amore, credetemi, di vero amore per quello che non c'è più,
per le automobili del passato e poi anche per tutto quello che le automobili del passato hanno fatto ai loro tempi.